Occhi! Siamo? Prese, via, gioco! Quanti? Quanti? Sì, quanti sei? Ma è un ucciso? Vedo, vicino a Hobby! Hobby vieni dentro! Edoardo, dai inizia! Mancù, rimani lì, mancù! Ecco Edo, dai Edo, fatela dare, andiamo, gioca! Siamo in due, siamo in due! Siamo in due! Siamo in due! Hai convinto, Fla! Andiamo! Sì, qui, Simo! Bravo, Simo! Bravo, Simo! Bravo, Alex! Veloce, gestisci bene! Bravissimo, veloce! Veloce! Vaglia, dentro, dentro! Bravo, Simo! Alex, forte il suo passaggio! Casar, via! Via, c'è! Via! Alza l'anzi! Alza l'anzi! Alza l'anzi! Bravo, c'è! Bravo, c'è! Bravo, bravo, c'è! Tu ha visto! Col sinistro, col sinistro! Bravo, bravo, bravo! Edo, rimani lì! Edo, veniva! Edo, a destra! Voi la guardia! Edo, venga! Dai, manco, dai manco! Vengo! Vengo, voy! Il paio che vado, att Allison vuole, dai! Edo, a destra! Vengo! Edo, a destra! Uuu! Esca la porta! Vengo! Pimero, a destra! O a destra! dove? però andai oppi ci resti in vista eccolo eccolo continui a girare oppi adesso siamo partiti bravo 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 dai edo dai edo stai fermo dai edo stai fermo dai un metro ma un metro no ma ecco non è andato a prendere balla da un metro ma ecco non è andato a prendere balla da un metro non è andata non è andato a prendere balla da un metro è down e non è oraz Grazie a tutti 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 Grazie a tutti